Cicciò Cicciò Vedi che in panchina gli allenatori non possono fare Cicciò Cicciò Dai che è la pena, una, due BOOM Comunque Filippo è fortissimo Oh, minchiamo un cavallo Minchiamo Poi dovevi appena si viva Appena si viva di nervi è finito Che cazzo Oh, che c'ha incollato Di forza, basta Mi era sentito il fiato Ma di giocare così, non ci puoi dire al livello di gioco Ma poi è veloce Come Filippo Scocci È stato un buon acquisto Ma certo, io lo so come gioca Perché è presto come un pacazzo Lui deve stare sopra, in realtà Raga, oh Minchia, mi fa fastidio No Sì Bravo Betto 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 Non ti vuole Raga, due sopra Due sopra Due sopra Tu li devi riuscire? Super coloso È che vuoi c'è una ricca Occhio Presto Ombra Tiri Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Buona, buona Un po' Un po' Giusto, giusto Giusto, giusto Gamba tenso Tira la tua Un po' Deve entralzo Ragazzo Samo due sopra Vicio chiamate la lista Alessale Alessale Lì è di secondo Devi toccare qualcuno È di secondo Vicio Perdi È di seconda Perdi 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 E' sempre tu E' da me su per un campo Appena ti metti spagliatore c'era un po' O un gol di seconda Quando l'arbitro alzai il braccio Non mi avevi detto niente Ho fatto tirare Ho capito ma se segna diretto non glielo dai il gol Quando alzai il braccio E' così Raga tra Ognuno al suo Perdi guarda dietro Guarda niente Vabbè ragazzi dai Dai Vabbè Su Va bene Va bene Vacca C'è ha l'alancho Buono Si Dai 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 Cazzo Vai Vinciotti! Presidente, vinciamo stasera! Ultimi sforzi, dai! Facciamo tanto di Dio al Presidente! Aspetta dai, siamo vantati a te! Già per noi una vittoria! Vai Filippo, al Gressino! Non lo lasciare! Bravo Betto, bravo! Gli lanci con le mani nel portiere! E' già andato bene lui! Bravo Ciccio! Tagliela, tagliela! Sì! Tagliela! Catoia, bravo Ciccio! Bravo Ciccio! Non va a fare! Le scicolate non si possono fare, è calcio in un scenario! Lanciati, lanciati! 1-2 Guarda qua! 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 Minchia! No! Vabbè era difficile! Bravo Ciccio! Dai! Dai ragazzi! Dai Ciccio che mi sono giocato gli X! Dal giocatore che ti giochi gli X? Dal giocatore che ti porti gli X? Buono! Alfre tenilo! Bravo! Va bene! Va bene! Va bene! Oh! Pensi di Stefano Mauri! Lui di punta gioca bene! Oh! Arbitro! Arbitro! Da dietro! Arbitro! È in seconda! Diglielo! È in seconda e chiamano la distanza! Ciccio! Ciccio! È in seconda e chiamano la distanza! Giallo! Arancione questo! È in seconda! Occhio! Occhio! Ciccio! Ciccio! Occhio! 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 Arbito! Vai! Occhio! Occhio! Ma perché io mi metto di questa cazzo di palla fina? Dai, Abbe, dai, dai! Tu, Tenino! Io! Teni, guardalo! Mi ha! Ah, non c'era giusto! Fatti sentire, fatti sentire, fatti sentire! Dai, cazzo, dai! Non c'ha fatto! E che appartiene, no? Bravo, bravo! Dai! Filippo, teni tu! Oh, oh, uno! Andalino! Bravo, Filippo, dai! Oh, se ne è due! Se ne è due! Eh, cazzo! Vai, Abbe! Tira! Vai, Ciccio! Tira! Ciccio, no! No, non ci fregi! Dai, ragazzi, dai, dai! Tutta tutta! Vai, Abbe, tira! Dai, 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 dai! Mi capisce molto! Occhio! Vai, vai, vai! Filippo, dai, dai, dai! Nooo! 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 Vai, ragazzi! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Quattro, che hai mangiato i gol, non hai male che hai pigliato! Vai Nino, chiudi, chiudi Eeeh Vieni lo lasciare a me Ci guardi Mi fanno male idea Questo si sentirà nel video Chiaramente Bravo Filippo, vai, andai subito Chiaramente la bomba ci troverà un minuto Calma Alfred Prestalo Gabri, fatti sentire Così, Vino Questo si sentirà pure Ecco Cazzo Stai, attento, facciamo sempre il ballo Sietto Che poi c'è con noi Sietto, c'è così, niente Ci va a che potere per un uomo Gab, fatti sentire, senza fallo Fatti sentire Vieni Ma prova Bravo, bravo Vieni, bravo Va bene, va bene Che non lo deve sfogare Vieni la piccaccio Ciao Sio Firo, Firo, Firo Prestalo, prestalo Prestalo Buono, buono Cambio, cambio Scendi, Firo Cambio, cambio Firo Vai Nando, decidi la partita No Firo Attenzione C'è così Dentro di te, dentro di te Attenzione No, Gesù, sento mia Tiro Provala anche col destro Provala Siccio C'è Pure con la punta Vieni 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 La palau non ci alla trauta La palau non ci alla trauta La palau non ci alla trauta C'è una cosa Un atto di legno Quanto sta in capo T T Tu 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 Non sto maledno Bicchia Cosa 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 Ma che ha buttato fuori Vieni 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 Ah no, capito! Tra due minuti puoi entrare, vediamo. Tra due minuti puoi entrare a uno. Eh! Occhio! Ragazzi, non ci addormentiamo, dai! Pino, Pino, Pino! Contra! Contra, Pino! 6-3! Bello, Pino! Sì, bello, Pino! Sì, bello! Questo è un trick se vuoso. Un minuto! È un trick se vuoso, io! Ma oggi? Sì, va, tieni! Mi sento tutto qua, ma non è così. Non ti sento qui? Non, non è così! È un trucco, non è così! È un trucco, non? Non è così! Ok, non è così! Non è così, è un trucco, non è così! Niente! È un trucco! Non è così! bravo